Quindi adesso ci portiamo il piccolo Antonio. Andiamo al lavoro? Andiamo al lavoro? Andiamo al lavoro. 6:40 si viaggia. Le nostre apette ci stanno attendendo e quindi è arrivato il tempo di andarle a trovare. Quanto vale oggi un impiego a tempo indeterminato rispetto ad un sogno nel cassetto? Beh, Claudio a 30 anni l'ha lasciato per mettersi a fare l'apicoltore e produrre miele da api nere siciliane. Uno dei pochi che pratica il nomadismo. In questo periodo dell'anno ha portato il suo apiario qui, nella seconda riserva naturale più grande della Sicilia. Siamo alle pendici del Monte San Michele, all'interno della riserva naturale orientata Pizzocane e Pizzotrigna Grotta Mazzamuto, ad un'altezza di circa 400-500 metri sul livello del mare. Come si può vedere siamo all'interno di questo golfo che congiunge la parte di Cefalù a Sant'Elia, Aspra, Porticello. Paesaggio straordinario per l'ape nera siciliana, coltura, uliveti, molte nespole, meraviglioso. Il posto più bello dove vivere, dove stare e dove tenere le mie apette. Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin. Per capire meglio il cambio di vita, insieme a lui siamo andati a conoscere le sue preziose amiche. Quindi per una giornata assieme a me sarai una vera e propria apicoltrice. Sei pronta per cambiarti? Bravissima, chiudila fino al collo. Siamo pronti per andare in campo. Accendiamo un bel fumo. Utilizzo la maggior parte delle volte gli aghi di pino e le pigne. Perfetto. La penera sicula, cioè non soffre tanto il freddo, però trovandoci in prossimità di febbraio non facciamo altro che andare un po' di miele che precedentemente hanno messo nei loro telaini da nido. Infine pungono lo stesso. Le nostre api nere non pungono, come state vedendo, in nessun caso. Quando l'ape è selezionata ed è in purezza è docilissima. Sono stato 4 anni a selezionare e a portarle alla purezza genetica che dico io. Guarda l'ape regina, riesci a vedere il puntino verde? Da un amore incondizionato, la forza di andare controcorrente. Una follia che inizialmente è stata criticata da amici, parenti, ma che adesso comincia a dare i suoi frutti. E infatti non sono mancati premi. È stata una scelta sofferta all'inizio perché mi sono ritrovato a dover abbandonare una certezza ai giorni nostri dove non c'è niente di sicuro e dove il lavoro manca. Ciò era garanzia di una bella busta paga e l'accredito al conto corrente ogni fine mese. Se dovessi rinascere altre 100 volte rifarei forse anche prima la scelta che ho deciso di intraprendere. Non c'è niente di più bello che vivere a contatto con la natura. Questo insetto è in grado di dimostrare amore incondizionato dalla vita. Morfologicamente è più piccola rispetto alle altre. I tergiti che compongono il suo addome sono caratteristici appunto per la colorazione totalmente nera. Questo piccolo esserino riesce a darci un miele diverso da tutti gli altri. Non va in letargo, produttiva al massimo. Il miele superiore 10 volte a livello di antiossidanti rispetto al miele prodotto dalle altre api. La penera sicula però ha rischiato l'estinzione. Grazie all'amico allevatore e apicoltore Carlo Amodeo e al professore Genduso dell'Università di Palermo sono riusciti a conservare in purezza la razza. Nel suo laboratorio, Claudio crea con le sue mani tutti gli attrezzi da lavoro, un autentico apicoltore artigianale che sa essere anche molto social. Definisco un apicoltore moderno. Usa infatti la rete per comunicare con chef appassionati e per divulgare la cultura del miele. C'è purtroppo una cattiva conoscenza, disinformazione. Molto spesso il consumatore finale preferisce surrogati chimici, lavorati che costano molto meno e non un miele che è qualcosa di naturale fatto da una specie particolare che ci invidia tutto il mondo. Non solo fonte di tanto benessere, il miele è anche un ingrediente che rende più gustose tante pietanze. Ecco una ricetta facile e veloce. A forza di avere contatti con gli chef, in cucina quello che prediligo è il salato. Siamo qui a creare dei cannelloni con ripieno di salame e soppressata calabrese, conditi con un po' di rosmarino, del prezzemolo fresco, un po' di aglio e noce moscata. Andiamo a sbattere le uova. Come miele utilizziamo una colata di miele di castagno. Fantastico.
E adesso pronti a prendere appunti. Processo di smilatura in pillole. Siamo ritornati dalla campagna con i telaini ricchi di miele all'interno dei melari. Estraiamo i telaini, li portiamo nel banchetto disopercolatore, togliamo lo strato di cera a chiusura del miele già dehumidificato dalle api, inseriamo il telaino ricco di miele disopercolato all'interno della centrifuga dello smilatore, con la via espulso dalle cellette, va sul fondo, lo recuperiamo in questi secchielli di plastica, dopo lo inseriamo in dei filtri, fanno altro che trattenere le impurità del miele appena smielato, entrano all'interno e vanno a finire nel maturatore. Serve a maturare, a far decantare il miele, dopodiché abbiamo il miele pronto per essere invasettato, etichettato e mangiato dal cliente.